destra e skip. Ecco la presentazione del terzo classificato Vladimir Maslenikov, che a 21 anni, quindi molto giovane, conquista comunque un bronzo. La medaglia più importante della sua carriera, la medaglia olimpica vale molto di più di qualunque altra medaglia di mondiali, campionati europei, gare di Coppa del Mondo. La medaglia olimpica è unica. Questo ragazzo è molto giovane, è uno dei più grandi talenti espressi dal tirasegna negli ultimi anni, è quinto nel ranking mondiale, molto bravo. Ha vinto qui a Rio nel preolimpico. Ha vinto nella preolimpica, è un ragazzo giovane di talento, anche oggi ha disputato una fase eliminatoria straordinaria, una buona finale, dunque una medaglia meritata che vale veramente tantissimo per lui. Argento che va all'Ucraina, Sergei Kulish, anche lui giovane, 23 anni, che in questo 2016 ha ottenuto buoni risultati, piazzamenti importanti, soprattutto nella 50 metri di tre posizioni, ma anche qualche risultato, qualche finale per quanto riguarda la 10 metri ad aria compressa e ottiene soprattutto quest'oggi una medaglia olimpica. Adesso è il momento di tutti gli italiani, vedere questo ragazzo salire sul tetto del mondo, nell'Olimpo, sul gradino più alto non del podio ma dell'universo sportivo. In questo momento grande gioia per lui e per tutti noi. E allora il nuovo campione olimpico della specialità dell'aria compressa carabina 10 metri è Nicola Campriani, che sale sul gradino più alto del podio, si prende l'abbraccio del pubblico, di tifosi, di amici della sua Petra Zublasing, del direttore tecnico Valentina Turisini, del suo tecnico di carabina Gabi Bullman, di tutti gli appassionati di tiro al segno, di tutti gli sportivi italiani, di chi guarda le Olimpiadi. Nicola Campriani ci ha regalato un'altra medaglia d'oro che arricchisce il medagliere italiano, e ancora a disposizione altre due finali possibili, quella della 50 metri a terra e della 50 metri tre posizioni, ma è il momento di ascoltare l'inno di Mameli, l'inno italiano. Ci alziamo il piede.